6, 5, 4, 3, 2, 1, via! 30, ritarda, destra 5, in, sinistra 6, 150. 50, accenno sinistro e tornante destro, poca leva, 150. Accenno sinistro, 30, sinistra 4 più, piena, 50. Sinistra e destra 5, 50. Sinistra e destra 6, in sinistra 5 corta, 30, tornante sinistro leva. Per. Destra 4, bravo Phil, 50. Ritarda, destra 4 più, piena, 50. Sinistra 5, corta, 70. Accenno sinistro, 70. Sinistra 4 più, 50. Ritarda, destra 4 più, due tempi, non tagliare, 30. Sinistra 6, corta, per sinistra 4 più, buona. 4 più, buona, 30. Accenno destra, 30, sconnessi, sinistra 5, destra 5, 30. Destra 6, sinistra 6, 50. Destra 5, corta, 50. Accenno sinistro, stai largo, sinistra 4, corta. 50. Destra 3 più, non tagliare, 30. Destra 2 più, 30. Alla zebra. Sinistra 3 più, per. Sinistra 4 meno, piena, 30 sconnessi. Sinistra 4 lunga, due tempi. In. Destra 2, 50. Ritarda. Destra 4 più, piena, 30. Destra 5, corta, 50. Destra 5, corta, sconnessa, 30. Alla zebra. Sinistra 2, 2. In. Destra 4, per. Ritarda. Sinistra 4, piena. Per destra 5, corta. 30. Sinistra 5, corta, 30. Destra 3 più, 30. Destra 4, corda. In. Sinistra 4 più, lunga corda, piena. E attenzione, attenzione. Destra 4, butta fuori. 4, butta fuori. 30. Ritarda. Sinistra 2 più, gira, apre. Stai tranquillo, eh, non esagerare. Al doppio 50, al doppio cartello. Destra 5, corta, 30. Destra 4, lunga corda. Chiude, 2 più. 30, attenzione. Accenno sinistro. E sinistra 2, gira. 50 destri. Al rail. Sinistra 2, 50. Accenno destro. Accenno sinistro, 30. Tornante destro, leva. 70. Sinistra 5, corta. 70, stai a sinistra. Destra 4 più, corta. Per. Sinistra 6, 30. E attenzione, destra 2 più. 30. Ritarda sinistra 3 più. In, destra 5, 30. Ritarda, tornante sinistro, poca leva. 30. Tornante destro, leva. In. Tornante sinistro, leva. Bravo, Phil. Per. Sinistra 2, per. Tornante destro. E. Destra, sinistra 6, sconnessa. Buona lì. Vai, vai, vai. Buono. Bravo, Phil. 4, 0, 3. Ma, eh, non è asciutto, eh. Non è asciutto. Perdonami quelle due notte, un po' in ritardo anche. Ciò, guardami. Grazie. Ciao.